Prima di mio padre non conoscevo le mani nemmeno per una minuscola carezza. E urlava. L'ho vista padre, l'ho vista. Urlava. Non esiste alcuna sorella. Era venuta con la mia speranza. Su questa terra, mio Dio. Quel che cercavo c'è. Ma non è mio. La vita è poca che mi sopravanza. Vedo, oddio, che ciascuno in questa stanza ha avuto quel che mi è mio, e chi no? È solo per pagarne il fio, con la vita o il suo bene se gli avanza. Perché? Perché? Mi torce a me le mani. La ribellione mi ha gonfiato il cuore, le cose tristi, ho detto, e quelle mani, mossa all'avido assalto del domani. Conosco ora il perché d'ogni dolore. Quello che passa e quello che rimane. So perché te ne andasti quasi appena arrivata. Ero questo che piangeva a tua madre. Portando quel veloce destino senza voler dissestare. No, non ti piacco quel mondo. Non ti piacco davvero. Con chi mai giocherò? Dovresti domandarti. Secondo me si piaceva ammazzare mentre si ripetevano questa frase in testa e mentre la ripetevano fuori. Ma che quella è una frase vuota, lo sapevo già da prima. La maternità finisce se te la tolgo. Se ogni volta che ci pensi te la devi ricacciare dentro per sopravvivere. Un giorno ho avuto un figlio e un altro giorno qualcuno ha deciso che non devo pensare più io a crescere. Che ho più colpa verso il mondo se resto fuori che verso Tonino se finisco dentro. Allora non sono più una madre, come dicevano quelle. Io avevo una responsabilità. Non è che ho vissuto bene. Ho sbagliato. Ho vissuto male, malissimo. Ma l'unico modo che conoscevo per accettare quell'incarico era vivere. Seppure fossi stata innocente, se non avessi consegnato cocaina alle guardie quel giorno, allora la colpa sarebbe nata in carcere. Per ogni minuto che Tonino mi ha cercato. Da sveglia ci riuscivo. Camminavo per la cella e misuravo lo spazio con il corpo. Con il tempo invece non si poteva. Il mio corpo è stato il tempo e lo spazio di Tonino. Le ore, l'intervallo tra due compagni. Il carcere non è la pena dell'acqua. Per il corpo, c'è un altro occupare un altro modo. Eppure, da sveglia ci va fissata. Fino a raccontare tutta di te le mie ultime ricordi con la cella. E avevo trovato una tecnica con una migliore donna di luce. Ma in realtà, con lui a chiamare le guardie. Era stata tutto il giorno a soffrire la cicatrice di piangere. E adesso voleva venire. Ma se la vedi ogni giorno te ne fanno partire vuoto. E cominciare a portare la psicologia. Lei mi spiegava tutta l'angoscia che la galera poteva portare nella mia vita. Una volta mi disse, piano piano ti rassenerai. E la corsa dentro di te, la spanna saranno finite. E un giorno in cui non ci starai pensando più, tutto sarà finito. Va bene. Speranza su questa terra, non prossima.
navi d'assalto del comando. Non lo so. No, perché? Guarda sta fresca in uno saccio. Tira vieni. Ciò. Lo saccio proprio di medicina. Presto. Ho chiesto quel pallavo non so poco. Si vanno poco transi. Asmani è tanta. Come alle tempo che fa fuori a strada. Mo sento ritmo. E tremmo tutta quanta. Con ma finestra. Quando sta serrata e ho vinta fa tremare. Ma faccio ancora, ma piglia in faccia tutta all'acqua, o vieni. Dappertutto, per addio, portata attraverso il palco, sulla sedia della stessa vice regina. Ma vi avete capito? Cominciò così a circolare con un sarcasmo il soprannome che qualcuno aveva affidato da un del pescatore. Di riguardo dei signori del potere, la duchessa delle sarde. Mo Masaniello fu ucciso il 16 luglio, giorno della festa della Madonna del Carmine, e proprio nella chiesa del Carmine. La testa fu nascosta dopo essere stata portata su una picca, in trionfo per la città, dai suoi uccisori. Il giorno dopo, il popolo, dolente e pentito, la recuperò e la riunì al corpo, dedicandogli esequie solenni e piangendolo come un santo e come un martire. Ebbe inizio così il mito di Masaniello. Ma sai più triste fu il destino della povera Bernardina, che rimasta sola, senza sostegno, fu subito oggetto di maltrattamenti da parte dei nemici di Masaniello. Mo, il fornaio Carlo Catania di Brascigliano, uno dei suoi uccisori, andò defilato da Bernardina. La prese per il corsetto e maltrattandola di poco onore, et boffettoni, et strascinata, la condusse in strada e con la sua mano dentro il petto della meschina che col seno scoperto e scarmigliata empiva l'aria di strida. E la folla, che nella fortuna l'aveva applaudita, le si accostava per maltrattarla e insultarla. E non era persona che non gli si accostasse per tirarle un calcio o strapparle i capelli. Alcuni plebei precedevano la sciurmaglia. Largo, largo, la signora duchessa delle sarde! Così il nomignolo, raccontano le cronache, disbigliato sottovoce nei giorni di Creoni, diviene ora il titolo di Sottrigodina. La povera Bernardina è rimasta sola. Sopravanza, vedo, oddio, che ciascuno in questa stanza terrena ha avuto quel che m'è mio. E chi no? E solo per pagarne il fio, per quella vita, col suo bene si avanza. Perché? Perché mi torse nelle mani? La ribellione mi ha gonfiato il cuore, le cose tristi, ho detto. E quelle vane? Mossa all'avido assalto del domani. Conosco ora il perché di ogni dolore. Quello che passa e quello che rimane. So perché te ne andasti quasi appena arrivata. Fu quella triste casa dove strideva il litigio. E i tuoi fratelli stavano curvi sui loro doveri senza sapere mai di sorrisi, carezze o balocchi. E spesso piangeva tua madre, lottando quel feroce destino senza voler disertare. Non ti piacque quel mondo, non ti piacque davvero. Con chi mai giocherò? Dove stiamo andando? Con chi? E così decidesti di andare a giocare. Piangere. La storia dell'anima è finita. Piangere se non aveste imparato che un lungo ridere conviene meglio alle sciagure profonde. Non la vedremo, non la sentiremo cantare i suoi semplici canti,
ma è più. Riposa. In una fossa sotto il sole, in una città abbandonata dagli uomini, sotto il sole, tra le lucertole, accarezzata da mani di fiori, che la forte luce spaventa. Dove sono le profonde acque azzurre? I cieli colore di rosa, le spiagge dove si affacciava, dove corrono i venti che prima la consolavano. Mai più, mai, tali, lo che poi, stupito, si allontanava sulla strada dell'Ovest. La storia dell'anima è finita. D'oro tu hai. Sulle guance, i tuoi pallori amano l'ombra. I lobi corati, quasi confitto ci avesse il suo pungiglione d'ape, son rossi, come il papavero. E nudi, vana tra fruttose. Tu non possiedi come le altre i ciondoli né la croce. Non avessi comare per adornarti al fonte battesimale. La vanitosa tua madre ebbe cura di forarti gli orecchi, ma non ebbe della tua sorta pensiero. Tutti dicono, donna senza ori non si sposa e non battezzata è peggio che morta. Ma tu, solinga stare, e pure si nulla di buono. All'ufficio stampa. Punto di studio. Sono tutte giovani, molto ricche, le vogliamo far lavorare. Pugliare questa. Merci. Money.